Voi come vuoi far pulire Giotto? Non vuoi far pulire Giotto? Non vuoi far pulire Giotto, ma non vuoi pigliare Facciamo la sottentra, la sottentra Mettiti qua così Bene, dentro il film è questo ... ... ... ... ... ... non la prendi le stanze con le viniere, con i posti nere non sa che sbaglia con le viniere con la vina d'azate scusami non ti prometto né No, però ti dico, guarda, è un tuo amico, no? Io te l'ammiro, te l'ho abbinato di fatto. No, te l'ho abbinato di fatto. Volevo cazzare! Però ci riesci, la ultima volta. Allora, aspetta. Allora, aspetta. Allora, aspetta. Allora, aspetta. Scusate un po'. Allora, dai, la lampada fino di qua. Si. Si deve costruire qui. Ma io non bisogna più l'attenzione. Certo. 150. Eh, basta così. Perfetto. Siamo? Un attimo. Da. Così. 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 vediamo le notte, lo sparticolo. Allora. Aspetta. Ottimo. Posso spingere un po' davanti? No, perfetto. Allora, c'è il tipo di pro? Questo un centimetino più qua. No, perché se no non si vede più. Ho bisogno di vedere questo. Anzi. Non è bene. Questo. Vedete? Qui ci vediamo le note, lo sparticolo. Allora. Mi gasta. Ok. Attenzione, eh. Allora io passo davanti. Si, si. Passo così. Non posso stare, no? Ogni tanto guarda il strumento. Capito, no? Ok. Allora, attenzione. Motone. Aspione. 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 Tu sei... ragazzo ma si. Aspione. Aspione. Adesso gli hanno perso pagliacci. Penso... fatemi'm. Lui ti dici tu sei pagliacciotto. Aspetta un po'. Via. Più sai. Asispione. Aspetta. Un tre. che devi fare te, così no? Così e non ti spagliaccio. Aspetta, guardalo. Tu sei pagliaccio. No, aspetta, fare l'azione prima di fargli fare a lui la robione, dopodiché tu dici tu sei pagliaccio, ok? Allora, aspetta un attimo, guardalo, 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 allora cominci a... Tu sei pagliaccio, ok? Ripartiamo su della qui e poi vai avanti, va bene? Fila fra l'anno poi alla fine chi dici le battute. Aspetta, un momento, quindi pagliaccio, sorriso, non fare sortega, capito? Allora, attenzione, azione. Tu sei pagliaccio, vesti la giubba e la faccia in farina, la gente paga e ridere vuole qua, esserle qui, timbola colombina, ridi pagliaccio e ognuno applaudirà. Tramuta in l'asilo, muoce il pianto e non sborfia l'inghiotto e dolore, ridi pagliaccio. Ma no, ma non si può, ma non si può farlo, cioè questo mi passo davanti, devi per cureggere. Ma vabbè, ma non è possibile, non è possibile. Ma quante note c'è in questa cosa? Ma che non capisci nulla di me! Aspetta, non gli rispondere subito! Si, non so il livello, ma parla di altri stai.. Ma quante note! Vediamo un altro che devo cambiare in quella natura.. Eh? Aspetta.. Ridendo eh! Allora, si chi vuole mai ridare? La vente di qua fa il microfono Tu, si chiudui? Aspettate! Becchi? Sì Allora, la battuta resti chiara, eh? Si Senza accavallare! Lo guardi, ciò finì, vai! Ma quante note! Ma quante scena ce l'ha? Tanto ti non ci avisci nulla di musica! Non risponde nessuno! Fai in grado della battuta! Lo so che tu vuoi! Ma la devo fare! Devo fare una puntaglia! Devo lasciare un vuoto! Un passaggio! E poi io rispondo! Guarda, se ti sta tappando la legge! Via! Ma quante note c'è questa canzone? Guarda, quante ce n'è ce n'è! Te di musica non ci avisci nulla! E non te ne stai a cantare i film ragazzi! No, io guarda! Questo mi girella intorno! Ma dai, dai! Una roba io... Basta, basta, basta ragazzi! Io con voi non ce n'è altro più, quindi fatela finita! Te l'hai presa male! Ma l'hai presa male! Ma l'hai presa male! Ma per forza! Tu sei a girellare o a prestare a fare? Che tana riprende? Questo ride! E poi vuoi concentrare! E poi vuoi prendere un caffè! Pagatemi un caffè! Pagatemi un caffè! E' rosa finta! E' il caffè! Perchè?